Ascoltami. I poeti laureati si muovono soltanto fra le piante dai nomi poco usati, bossi, ligustri o acanti. Io, per me, amo le strade che riescono agli erbosi fossi, dove in pozzanghere mezzo seccate agguantano i ragazzi qualche sparuta anguilla. Le viuzze che seguono i ciglioni discendono tra i ciuffi delle canne e mettono negli orti, tra gli alberi dei limoni. Meglio se le gazzarre degli uccelli si spengono inghiottite dall'azzurro. Più chiaro si ascolta il sussurro dei rami amici nell'aria che quasi non si muove e i sensi di quest'odore che non sa staccarsi da terra. E piove in petto una dolcezza inquieta. Qui, delle divertite passioni, per miracolo, tace la guerra. Qui tocca anche a noi poveri la nostra parte di ricchezza, ed è l'odore dei limoni. Vedi, in questi silenzi in cui le cose s'abbandonano e sembrano vicine a tradire il loro ultimo segreto, talora ci si aspetta di scoprire uno sbaglio di natura, il punto morto del mondo, l'anello che non tiene, il filo da disbrogliare che finalmente ci metta nel mezzo di una verità. Lo sguardo fruga d'intorno, la mente indaga, accorda, disunisce, nel profumo che dilaga quando il giorno più languisce. Sono i silenzi in cui si vede, in ogni ombra umana che si allontana, qualche disturbata divinità. Ma l'illusione manca e ci riporta il tempo nelle città rumorose, dove l'azzurro si mostra soltanto a pezzi, in alto, tra le cimase. La pioggia stanca la terra di poi. S'affolta il tedio dell'inverno sulle case. La luce si fa avara, amara l'anima. Quando un giorno, da un malchiuso portone, tra gli alberi di una corte, ci si mostrano i gialli dei limoni. E il gelo del cuore si sfà. E il petto ci scrosciano le loro canzoni, le trombe d'oro della solarità.